Sì, sono vestito da Spider-Man perché non lo so neanche io. No, in realtà sì, è perché dovevo fare questo video insieme a Dei Maranza, ma mi hanno paccato. Dovevo fare questo video insieme a mio fratello, ma mi ha paccato. E quindi ho detto, mi vesto da Spider-Man. Questo l'avevo già detto nella reaction a Drill Moon, che è uscita l'altro giorno, comunque qualche giorno fa. Quindi ecco, volevo giusto ripeterlo anche qui, nel disco completo. Quindi bene, oggi Spider-Man andrà a reagire a Trench's Baby, il nuovo primo disco di Rondo. E quindi nulla, detto questo, andiamo con la intro. Buon gente, bentornati nel canale, qua è Dani, oggi siamo qui in questo nuovo video. Oggi Spider-Man reagirà a Rondo. Un crossover incredibile. Direi che partiamo all'ascolto di questo disco. Sono molto curioso. La prima traccia è nient'altro che Trenches Baby. Vai. Che bella intro. Parte molto molto chill. Che bella introduzione, vecchio. Che figo! Anche io ho un beat! Figo! Figo! Mannaggia al topo cazzo! Ragazzi, io continuo a ripeterlo perché è importante sottolinearlo, che sto ragazzo qui ha fatto un'evoluzione davvero degna di nota. Cioè, ragazzi, ok, piano. A parte il flow e le melodie che erano davvero, davvero fighe, poi anche le linee melodiche sue erano davvero fighe da sentire. Poi, ripeto, flow figo. Dai, cazzo. Finalmente sto ragazzo sta tirando fuori quello che è un po' il suo, alla fine il suo talento, perché ce l'ha sempre avuto e l'ho sempre detto, sotto sotto sto stronzo ce l'ha. Poi comunque vabbè, fa il suo genere, fa la sua roba, ma lo fa bene. Adesso lo sta facendo parecchio bene. È meno perculabile, se vogliamo. È meno perculabile. Sta diventando sempre meno meme, è sempre più serio e questa cosa qui gli sta facendo solo che bene. Davvero figo poi anche il beat di Enke Yo. Poi vedo che ci sono altri ragazzi alla produzione come Synthetic, Daniel Taylor e Zekiro, perdonami. Il beat è davvero davvero figo, diverso dai soliti beat drill e questo si può solamente che apprezzare. Poi ragazzi, a me il tag di Enke Yo fa impazzire, davvero. Davvero figo anche il testo, niente di, vabbè, è roba drill, il testo è drill, va bene, partiamo da questo presupposto, quindi non andiamo a ricercare chissà che cosa, però non lo so, in qualche modo mi è piaciuto, è figo, bello tamarro, bello maranza, bello maranzoide, però, oh, vabbè, ci sta, alla fine è roba sua, l'ascoltiamo per quello che è, quindi dai. Poi non lo so, mi sono piaciuti anche gli incastri, a dire il vero, tutta roba, vabbè, messa un po' lì, abbozzata, però non lo so, l'ho apprezzato in qualche modo. Dai, andiamo avanti. Corriamo verso la seconda traccia che è Fashion Nova. Shottiamo col beat, we came from the bottom, we came from the trenches. Credi in te stesso, ti scopo. Come G. Herbo, indosso, ci face. Ci mani in cinque legge, ma metà. Vengo da dei popoli, su una ragazza mia mamma. Ma perché? No, ok, questa no. Ok, l'outro non mi è piaciuta per niente, non l'ho capita. Poi, sì, ammetto che in generale la traccia non è troppo cazzo mio, questa non mi ha entusiasmato. È quel Rondo che mi piace di meno, ok? Sì, non l'ho apprezzata molto, non l'ho neanche capita, ad essere onesto. Vabbè, ha detto sempre un po' le classiche cose, vengo dalle trenches, vengo dalle popo, poi vabbè, sì, vengo dalla street, mi ricordo stavo in Zamagna, il suo
suo culo in Fashion Nova, d'accordo. Poi Blueberry Fego, leggere Blueberry Fego mi ha subito ricordato il mio caro Lil Mosey. E vabbè, non ho davvero altro da aggiungere in questo pezzo qui. Purtroppo non è troppo cazzo mio, non mi ha entusiasmato molto, sono onesto. Quindi passiamo alla prossima. E qui ragazzi, perdonatemi, però sì, c'è un producer in particolare che mi attizza il piso. In questa traccia qua abbiamo della classe. Abbiamo un produttore che è diventato ormai un trendsetter. Ragazzi, non dico altro. Passiamo alla prossima traccia, Outside. Vai. Certo che è Young Miles. È certo che è lui. Il beat di Young Miles è sempre un piacere da ascoltare. Allora, traccia che ammetto devo identificare, devo ancora capirla. Questa traccia qui secondo me è una di quelle tracce che posso apprezzare solamente in macchina, in quelle giornate proprio dove dico voglio ascoltarmi roba tamarra. E mi si è bloccato il mouse, perfetto, ho rotto il computer. Porco il tuo dio cane. Allora, di Rondo ne ho preferite altre in generale, ne ho preferite altre anche qui, dovrei risentirmela. Ho apprezzato di più il beat del Miglio piuttosto che comunque le strofe di Rondo. Non lo so, è un limbo, davvero è un limbo, non sto capendo, devo risentirmela, perché di base tirava e mi piaceva, però la sentivo sempre un po' lì, metà e metà. È come se sta canzone non scoppiasse, sembra non avere degli alti e dei bassi, non lo so, la vedo troppo ferma. Vabbè, sono tutti i ragionamenti miei. Finalmente sono riuscito a sfruttare sto meme, scusate. Oh, passiamo alla prossima. E anche questo pezzo qui, ragazzi, mi attizza particolarmente, perché abbiamo un featuring da paura, un featuring da panico. Ma la smetto, scusatemi, ormai sono in fede di puttanate. Ne hanno già fatto uno di pezzo insieme, questi due hanno fatto Slime, se non ricordo male, nell'EPJ di Lazza. Lazza ormai sta toccando ogni disco e ogni disco diventa oro colato, grazie a lui, e siamo pronti a sentirci un'altra nuova hit. Pezzo numero 4, Blue Cheese, featuring Lazza. Spero che il piano l'abbia suonato Lazza. Minchia, prodotta da Enke e io con Lazza sopra, impazzisco. Te lo ricordi quando in tasca non avevo nada? Quando andavamo allo sportello ma non erogava. Sono per tracce come Zenigata. Quei giorni in cui ci andava male, pensi Dio non c'è. Tutti quei giorni che stavi alle corde tipo 619. Ora che ho scelto le mie blue jeans, mi chiedo se ci credi o no, se credi o no. Come quando ascoltavamo i più jeans, e di fatto giuro che prima o poi mi faccio sentire. Non ti ho mai risposto, no. Dimmi cosa resterà di noi. Cicatrice addosso come rasoi. Sarà l'ultimo ricordo e poi, se ci finiremo sopra un tabloid, tengo stretta quella polaroid. Prima di cantare la vita era una merda. Non hai cambiato nulla, vivo ancora di merda. Conseguenza, da quando è iniziato la gente sembra diversa. Che poi alla fine sembra ormai nulla, sembra colmare il malessere. Tanto non scendono manco più le lacrime. Non chiamare i tuoi, non sanno dove sei. Vestiti veloci che torniamo alle sedie. Non ti ho mai risposto, no. Non hai corrisposto, yeah. Io non me la godo, yeah. Tutto sembra andare bene. Dimmi cosa resterà di noi. Cicatrice addosso come rasoi. Questa mi sa tanto da effetto Siri, nel senso quelle canzoni chill che invece io mi aspetto mega cazzute, mega pompate. Quindi io me l'aspetto in un certo modo, le ascolto, sono tutt'altro, a un primo ascolto la apprezzo, mi piace, e poi più vado avanti col tempo, più l'ascolto, più capisco che ha più senso così. Non so se è chiaro quello che ho detto, non credo, però è una canzone che non mi aspettavo essere così.
Io infatti nel ritornare mi aspettavo una roba proprio lanciata a manetta, o una cosa forse drill pesante, perché tu dici vabbè, c'è anche io la produzione, c'è Lazza che è mega tamarro, mega cazzuto tante volte, e poi c'è Rondo che di base è sempre incazzoso. Poi di incazzoso qui Rondo ormai non lo sto neanche sentendo dopo quattro canzoni più altre che abbiamo sentito, a parte vabbè Sturdy che c'è dopo, me l'abbiamo già sentita. Ragazzi, è un Rondo diverso, apprezzo questa cosa. Molto bello tra l'altro il testo di Rondo, lo sottolineo anche qui. Prima di cantare la vita era una merda, non è cambiato nulla, vivo ancora di merda, non mi importa dei soldi, sono una conseguenza, ma da quando ho iniziato la gente sembra diversa, che poi alla fine siamo solamente anime, un altro anno e sto bruciando come cenere, ormai nulla sembra colmare il malessere, tanto non scendono manco più le lacrime. Bravo Mattia! Bravo, io davvero lo sto dicendo tante volte, ma è giusto così, perché me la sta buttando nel culo, ragazzo. E ogni volta che succede, ammetto che ne sono contento, perché vuol dire che ho rivalutato e che comunque dall'altra parte c'è stata un'evoluzione ovviamente in meglio. E quindi un altro featuring molto molto caruccio. Non me l'aspettavo così, ho bisogno di risentirmela tante altre volte per apprezzarla a piene come si deve, però ci sto, ci fotto parecchio, bravi ragazzi. Passiamo alla traccia numero 5, che è Tonight feat. Vale Payne. Anche io ho un beat. Se ci penso ora, sbattevo la testa, non avevo testa per andare a scuola. Cioè, come una si paccare, studi e fare, spera di finire tonight. Sono un col come i miei figli, sparivano un bimbo. So che è la mia ora. Fatto soldi sul bianco come un touchdown. Che timbro ha? Tonight, fini tuoi party, pull up dalle tue parti. So che mi aspetto una party, non voglio una bella ricorda. Stiamo per rollare un ops, la cosa che te che fare lo smoke. Sputo mio fatto e mi scorda la ma. Se ci penso ora, sbattevo la testa, non ho detto. C'è uno che si paccare, sturdi e fare, spero di non essere ora. Non mi parlare di quello che vedi, devi dimostrarlo, alza. Vieni dalla strada, ma tu non sei un boss. La mia Siri, ora è l'Iri, e I know. Ora c'è uno che si può cari, studi e fare, spera di finire tonight. Ecco, nel featuring con Lazza io mi aspettavo una produzione del genere, quello che vi dicevo, no? Quindi ecco, giusto questo. Vale Payne io non l'ho riconosciuto minimamente, sono onesto. Mi aspettavo che il ritornello lo facesse lui, ricordandomi di Lobuten. E lì Zio Cane, effettivamente riascoltandola molto, era una gran bella traccia. Però cazzarola. Anche qui, non lo so, mi è piaciuto di più Rondo. Allora, non lo sto pigliando nel modo giusto. Mi sa che sarà un disco da più ascolti questo, per quanto mi riguarda. Perché sì, figo di base, però non mi sta dicendo chissà che cosa. A parte una parte di Rondo dove ha fatto anche un paio di cambi di flow e ho apprezzato. Poi il cambio di stile dove c'erano un po' le sue due facce, no? Quella più drill e quella magari più emotional con l'autotune sparato a mille. Che lì ha prezzo ogni tanto, tante volte no, però di base non è manco male. E quindi sì, anche questa qui è una traccia di quelle che ti dico, devo riascoltarmela, perché non l'ho appresa tanto. Testo mi sembra parlassero bene o male delle solite cose, quindi anche qui niente di nuovo, però vabbè. Oh. Intanto noi andiamo avanti. Ora abbiamo la canzone che in tanti mi avete segnalato nei DM su Instagram e mi avete detto occhio perché a Tokyo impazzisci, e quindi io qui non mi aspetto altro che un pezzo mega drill, quindi traccia numero 6, Tokyo. Ok, da come parte fa già paura. Oh, Tokyo uguale strumentale giapponese, queste sono le cose che mi piacciono, Zio Cane. Anche io ho un Atterro Tokyo, Aichi, orientali, Kailin, no Shaolin. Senti come arriva. Se mi sto recuto non parlare male, pisto sotto gruppo. Guardi, sono ogni shooter. Order Nightmare, Freddy Krueger. Sordi le mie musiche, pelle mutante di Shane. Ne vuole un vero demone, bitch, don't play my game. Ok. Ok.
Oh, quanto sono belle le melodie giapponesi. Porca miseria. Yo, anche io ho un beat. Minchia, anche io. Non lo so, forse uno dei beat di anche io più fighi che abbia sentito. Non lo so, io apprezzo particolarmente le melodie giapponesi, quindi sarà anche per questo. Ragazzi, io ho sgamato la sporca di Bello Figo dove dice blocca. Quando lui dice se ha i piedi brutti, blocca. Oddio, se ha i piedi brutti. Minchia, l'ho letta solo adesso. Se ha i piedi brutti, blocca. Blocca. Che grande cazzo. Mamma signore. Ok, questa mi è piaciuta perché io sto apprezzando tanto Rondo, soprattutto su queste vesti qui. Quando lui è nella sua comfort zone più totale, quindi urla come un matto e fa le drillate pesanti, lì lo apprezzo tantissimo. Quindi sì, qui mi è piaciuto parecchio. Ora non so cosa dirvi particolarmente del testo, perché non mi piace ci sia qualcosa di particolare. A parte Seven Zoo, ora è culto. Si può dire di sì, perché ormai con tutto quello che hanno fatto fanno pienamente parte di quello che è il gioco, di quello che è il rap game, se vogliamo. Poi non parlare male, piscio sul tuo gruppo, qua mi sa che partono pure i dissing e tante altre cose, va bene. Dai, questa figa, mi è piaciuta, questa forse è la traccia più figa per adesso. Traccia numero 7, Sin Cara. E anche qui, ragazzi, mi sa che ci torneranno utili gli occhialini veloci. L'opposizione la trovo in offside. 4 mili dalla major, 1 mili dal glide. Sin Cara, fa dei TV la mia bici e la mia kiki. Se black come Stevie nella kitchen c'ha dei sixi. Figli, pagherò social support perché sono un vero top G. Vengo da niente, dalle trenches, dalle basement, c'ha i meme. Oh no! Vai a killer, bambini sputta un palline. Fingato my case closed, mi fatto merablo. Floppato su no show, come on. Porca puttana! Da quando sai fare questa roba, Rondo? Cash in my bag, block in my pen. Sono differente man, vuoi davvero fottere me? Ma fottiti te, mi dog nella macchina. Continuo sulla mia strada, so che posso farcela. Vengo dalle trappole dove cucinano il timbal. Ho provato tutte le bitch, mi manca una murata. Attento alle tue buckets, attento a chi chiami homie. Oi, Docro. Ragazzi, è arrivato il momento. Playlist. Porca puttana, Mattia. Ma dove cazzo l'hai tirata fuori sta roba? Porca puttana. Ora voglio vederla superare questa canzone qua. Per me è la migliore del disco. A mani bassissime. Rondo, ma c'hai pure un timbro che non è male. Ma perché lo abboffi di autotune ogni volta? Gesù Cristo Dio. Ragazzi, c'era tutto qua. Beat della Madonna. Low Kid, anche io. E Young Miles, zio cane, va bene. Poi le strofe. Strofe della Madonna. Ritornello della Madonna. Tag della Madonna. C'era tutto. Gesù Cristo. Sono stato con i randagi, sono stato con Beppe Sala. Milionari ma sbagliamo i congiuntivi. Questo sì, dovete un po' studiare l'italiano. Qua vabbè, va detto. Poi vabbè, c'è il dissing qui in mezzo. C'è chi pensa a fare i soldi e chi pensa a fare i meme. È il dissing a Shiva, va bene. E poi boh, cioè, non lo so, timbro della Madonna tirato fuori qua. Bravo, bravo Rondo, davvero bravo. Chapeau, ti posso dire niente qua. Ragazzi, che dire, passiamo alla prossima. Sturdy, forse l'ho già fatta, non so se ve l'ho portata, mi sa di no, però l'ho sentita. Poi abbiamo Drill Moon, la reaction è già uscita nei giorni scorsi. E passiamo direttamente alla traccia numero 10, che contiene un featuring che insomma tanti di noi sperano in un disco loro insieme. Pezzo numero 10, No Love Fit, Capo Plaza. E qua traccia d'amore, immagino. Sotto un'industria mi farebbero morto. Io c'è la neve nel blocco, le parole degli altri non valgono niente. Ma quando me le dici tu fa ancora più male. Troppo stress, 4 di notte mio fratello passa in Mercedes. Nel quartiere un check, questa vita è trap. So chi sono, quell'orologio 20k. Non se sei uno squalo, non importa se nelle mie acque. Testa calda, io più ti ascolto più fai ridere. So fatturare. Mi vuoi proprio tutti sulla lista. 3k dentro i jeans, la polifissa. Baby girl, ti scriverò. Ogni volta sono in bilico. Ma scriverò gli altri, non valgono niente. Ma quando me ne dici
ancora più mare. Ho perso me stesso, il tuo odore sulla coperta. Vuoi dirmi di no? Catch me outside, non ti vedo mai. Droppiamo i racks outside, fuori dal country, London by. Se mi va qualcun altro, ognuno per la propria strada. Chissà se... Ragazzi, stesso effetto della canzone con Lazza, una di quelle canzoni che mi aspetto in un modo e sono di tutt'altro. Carattere, mannaggia il demonio, io devo smetterla di partire con le aspettative. Nel senso, mi è piaciuta, ma non sono nel moon, non sono nel mood, perché vengo comunque da sincare Tokyo come tracce, perché ho skippato Sturdy e Drill Moon, che vabbè, comunque, che comunque cosa, che cazzo volevo dire? Vabbè, ecco, venendo da Tokyo e sincare, che erano di tutt'altro stampo, sentirmi il No Love adesso mi ha un po' stunnato. Avessi ascoltato No Love dopo Drill Moon, lì la situazione era diversa, quindi ecco, devo semplicemente riascoltarla, ma ha tanto potenziale questa canzone qua, devo solo risentirmela per bene, ragazzi, quindi scusatemi per questo mega fail. Mi è rimasto in testa solamente Rondo, tra l'altro, perché Capo Plaza ha fatto sì la prima strofa, ma poi l'ho completamente perso, perché c'è stato pre-ritornello e ritornello di Rondo, poi strofa di Rondo e poi ancora bridge, pre-ritornello, ritornello ancora di Rondo e l'outro pure, perciò Capo Plaza è stato completamente sotterrato in questo pezzo, che dura 4 minuti e 16, tra l'altro. Sarebbe stato figo se avessero duettato un po' di più tra ritornello, outro, eccetera, bridge e compagnia bella, però vabbè, l'hanno gestita così. Da risentire questa qua, devo ammetterlo. Però noi passiamo alla traccia numero 11, che è Yamaha. Vai! Hey, bel beat! Che ti odio, non me l'aspettavo, che pensavi ad un altro e che puoi fidarti di me. Baby, I love you, te sopra una moto di notte, il nostro amore sfreccia veloce di chiunque ha le pastiglie rotte. Quanta chilometri se sono lontano da te, ride or die, acceleriamo se ci sono guai, non ci prenderanno mai. Caruccia questa qui, mi è piaciuto molto il gioco che ha fatto con il fatto che la canzone si chiami Yamaha e quindi ha fatto tutto il giochino di parole con il mio cuore alle pastiglie rotte, conto i chilometri se sono lontano da te e quante volte ho sognato solo di correre, sono come il gasolio, non fare a meno di me, sono benzina sul fuoco ma non accendere, quindi ho usato varie parole che collegano effettivamente alla moto, poi vabbè, Yamaha, quindi che si corre, l'ha detto più spesso, veloce, il nostro amore sfreccia veloce, eccetera, la Yamaha qua non l'ha mai citata, quindi immagino, non so perché, però devo dire forse troppo ritornello per ritornello, alla lunga stunna un po' se non sei troppo fan della cosa, però vabbè, caruccia, mi è piaciuta questa cosa qua nella strofa, questi giochetti qui di parole e basta, nient'altro, non è troppo cazzo mio manco questa. Diciamo che questo disco qua dovrò riascoltarmelo più di una volta, perché ci sono cose che mi piacciono molto, altre un po' meno, però vabbè dai, ci sta, per uno poi come me che prima il Rondo non lo riusciva ad apprezzare, direi che non è manco male. Traccia numero 12, Killy Demon feat. Gazer Russ Millions. Ehi mamma, guarda tuo figlio, lavoro per Simon. Fuck it. I commenti non valgono niente, non ci credi, che non sai, sniper. Mi ameranno in sto paese, piuttosto ci muoio, ma non ho scelto. Shut up, let me get to be. Sempre a fed, wink, ma tappo la fest, blu. Qui la pia su un dead, ma sei lo smai giri. You know I don't just my team. F they're catching up some kill. Looking up for like we need more stands, a couple hand tings and a scorpion. Shut up. If you wonder, that's my brother. Think she was shy between her thighs. Quarter past three, we're late into nine. She's grabbing the pipe and break. Wink, ma tappo la fest, blu. Qui la pia su un dead, ma sei lo smai giri. È la parte che preferisco di più.
Allora, non essendo amante dei francesi, ho un po' un problema io con i francesi, scusatemi, l'ho apprezzata, bravi. Allora, aspetta, sì, sono entrambi francesi, sia Gaso che... no, Rasmillions no, non è francese, scusate. Non so perché ho detto, vabbè, però Gaso è francese. Gaso mi è piaciuto, anche Rush, immagino, no, Ras, vabbè, il cazzo che è. Caruccia questa qui, anche questa, sì, ragazzi, continuo a dire le stesse cose, però è un disco che devo riascoltarmi più volte per apprezzarlo meglio, questo va detto. Anche qui non so cos'altro aggiungervi, perché i testi bene o male parlano di quello, parlano delle solite tematiche e nulla, cambia solo un po' il beat più o meno eccetera, quindi sì, traccia un po' abbastanza simile alle altre. Questo è l'unico difetto che posso trovare per ora a questo disco rispetto ad altre cose, il fatto che comunque le tracce si assomiglino, però apprezzo che comunque il minutaggio delle canzoni sia abbastanza alto, sono quasi tutte sopra i 3 minuti tra l'altro. Passiamo alla traccia numero 13, che vede i featuring di Rose Villain e Gali, e il pezzo si chiama Cell. E invece è la Wind, GG! Scappiamo via, tanto non ci prenderanno. So se mi erano dimostrami il contrario. Io non mi importa se tanto un pranzo di ritardo. Ti mando nei culi di ammazzare la pacchia in faccia quando parlo. Sui rifletti, sui cristessi. Fanno sì, ma intanto abbassami leggings. La stessa bocca che mi bacia poi mi dice lies. Le mie volte non ti prego, non tornare mai. Mi piace, ci sta. Fossi solo te, TikTok! Non mi dire resterò, dimmi cosa resterà. Voglio tenere restaurò di tutto questo ambaradan. Io ok, giuro non so come Iran combatte il foulard. Le donne sono più coraggiose, i tuoi capelli sono al vento di accare. Rimane chi ti ama, baby, non chiami tu. Il primo giorno all'oratorio, se ci penso sembra un sogno. Faccio mai quello che devo. Il primo giorno all'oratorio, baby, non sai quanto è l'odio, baby. Molto carina, molto carina, davvero carina. Rose Villain di solito non mi piace, ma qui l'ho apprezzata molto, devo essere onesto. Molto bello tra l'altro il testo di Gali, dove tratta l'argomento Iran e dice l'Iran combatte il foulard, le donne sono più coraggiose, questa è una cosa molto importante. E poi comunque continua dicendo i tuoi capelli sono al vento e ti accarezzano la schiena, non sai che metterti domani, mamma che grande problema. Quindi parla comunque di una ragazza iraniana. Poi vabbè, si lamenta dell'Italia, della nostra nazione, vabbè, qui insomma tratta argomenti di politica. Poi mi fa troppo ridere il fatto che sta squillando il cell e quanto vorrei che fossi solo te, invece no, è la Wind o Tim, il cazzo che è, Vodafone, Iliad, che invece ti chiamo, che ti dice ehi, vuoi investire in criptovalute? No! Sempre le solite cose, vabbè, fa ridere solamente a me sta puttanata, scusate. Questa qui è una canzone palesemente da TikTok, io questa canzone qui la sentirò solo ed esclusivamente là, ne sono piuttosto convinto. Quindi canzone abbastanza teen per prendere quella fascia di pubblico, però vabbè, non è male, è carina come traccia, quindi ci posso assolutamente stare, assolutamente. Oh, altra traccia e altro turno dei nostri occhialetti mega veloci. Tra l'altro sono occhialetti di Spider-Man, ragazzi, io non vi prendo in giro. Ora purtroppo non si vede, però perché purtroppo non riesco a mettervela a fuoco. Ecco, qui c'è Spider-Man, quindi è tutto così perfetto e ignorante. Traccia numero 14, Scusa. Hey, reggaeton. Per essere più buie, prego per quando era la luce. Brividi, ma io ti ho lasciati lividi. No. Come tutto cambia, come tutto cambia, come tutto cambia. Molto bello. Se guardo i tuoi occhi, io mi sento perso, ma tanto. Molto bella, molto bella. Gran bel pezzo questo qua.
Davvero molto carina, perché sì, una traccia love con sonorità latine, nulla di troppo originale per carità, però trattata secondo me molto bene. Tra l'altro 6PM, Miles, Gram ed anche io, scusa, gran bella base, davvero molto bella, belle le chitarre, belli bassi, bello tutto nella strumentale, davvero figo, gestita molto molto bene. E anche il testo è davvero carino, io non so ovviamente di chi lui stia parlando, però sembra parlare comunque di un amore finito, di una ex. Una ferita cicatrice non si emargina, ora sei la mia nemica, strano come tutto cambia. Questo è il classico rapporto da ex che... Sì, è anche normale che ci sia se vogliamo. Io per fortuna, lo sapete, con Giulia ho chiuso bene. Ci sentiamo tuttora, è tutto a posto, è tutto ok. E questa è una gran bella fortuna. Però ovviamente purtroppo nella maggior parte dei casi non si chiude quasi mai bene. E infatti si diventa uno nemico dell'altra. Anche se poi io comunque penso, se alla fine non è successo nulla tra le due persone, è brutto che poi si diventi nemici solo perché non si sta più insieme. Se invece le cose finiscono bene ed è tutto ok, è bello mantenere comunque un bel rapporto, e questa è una grande fortuna che ho io per l'appunto con Giulia. Però ecco, tutto qui, giusto questa parentesi. Non capisco la barra, tu mi hai lasciato i brividi ma io ti ho lasciato i lividi. In che senso, Mattia? Nel senso che forse lui l'ha fatta soffrire, ora se ne sta pentendo e quindi lui chiaramente dice scusa. Può avere senso questo ragionamento, dato anche il nome della traccia. Quindi ecco, evidentemente la ragazza in questione lo faceva stare bene, lui per una cosa o per l'altra ha sbagliato, le ha fatto del male, le ha lasciato dei lividi in senso metaforico, e quindi ora la ragazza sta male e quindi lui in questo pezzo chiede scusa. Quindi io, Rondo, spero che voi due possiate risolvere e sistemare la questione. Ecco, questo ve lo posso augurare. Poi nel ritornello è molto bello l'immaginario che trasmette, perché dice: sto guardando il mare e vedo il tuo riflesso, è inutile lottare per ciò che non ha senso, se guardi i tuoi occhi io mi sento perso, ma tanto sai che ti chiedo scusa. È un'altra storia, la vivremo insieme se lo vuoi. Quindi sì, lui vorrebbe anche ricominciare, vorrebbe ritornare in questa relazione a quanto pare. Ragazzi, bello, un Rondo bello sentimentale questa canzone qui. Mi è piaciuta molto, devo dire, davvero davvero bella, davvero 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 bella. Autostop l'abbiamo già sentita, anche questa ve la potete tranquillamente recuperare nel canale, e noi passiamo ad ascoltarci la canzone numero 16, che è Playa. Ehi, hey, oh, c'è Young Miles ancora alla prod, vai che andiamo meglio. Sciari che passa, ho aspettato troppo, ti ho aspettato fuori casa. Baby, non so dirti perché, tanto succederà di nuovo, tornerò a tutto. Pa. Oh! Passo lì. Baby. Oh! Ma che pezzo è? Siamo insieme, da quando tutto siamo dentro me. Sarei tardi se chiamerai, inutile non mi troverai. No, baby, passo lì. Sai la mia, non far così. Sto con i miei cesi. Questa è figa! Anche questa è una di quelle che mi è piaciuta di più, perché è diversa, non lo so, più particolare. Qua Rondo ha sperimentato tanto comunque in questo disco, non male. Posso dire che è anche forse merito di Young Miles per un certo punto di vista, perché ha messo delle produzioni comunque diverse, particolari, fuori dalla zona di comfort del nostro caro Rondo, e l'ha spinto un po' a fare altre cose, l'ha spinto un po' fuori dalla zona di comfort, out of comfort. E questa cosa qui è una cosa molto molto utile a chi fa musica. Spingersi fuori dalla zona di comfort spesso ti permette di sperimentare, di scoprire stili nuovi, di riscoprire abilità del cantante stesso, mettersi in gioco e poi fare cose anche più fighe in realtà. E quindi anche questa davvero figa, il ritornello davvero figo, mi è piaciuto parecchio. Testo, vabbè, sempre più o meno le solite cose, quindi non mi soffermo, però figa, mi è piaciuta anche questa davvero parecchio, bravi. E arriviamo al pezzo finale, la traccia numero 17, che è Dolore 2. Da un blocco a tutto questo, da blocco del cemento, io non sono 18, penso a come farlo meglio. Siamo sopra un hangar, con le sfumature degli interni che si intonano col colore dei tuoi capelli.
Questa vita è un libro, apri un capitolo, poi vivi la cinema. Dipendenze tra giovani, pillola, mirala. Dolori dentro il corpo tu li puoi sentire. Tra giovani giù dentro se può soffrire. Se falliamo in amore non vuol dire che non c'è speranza alla fine. Perché l'amore sai è una cosa rara. L'amore a volte nasce in strada. Puoi togliere il blocco ma non il blocco stesso in cui sei nato. Il tuo primo errore sarà rinnegato. Tutti in un solo anno io lo sto dimostrando. È vero. Curare meglio che prevenire. Ma questo dolore non ci serve. Molto interessante questo pezzo qua, eh. Davvero molto interessante. Davvero un gran pezzo interessante questo qui. Ha detto tante cose molto molto carine che andrebbero sottolineate. Una barra particolare è: la fame che sognavamo non era questa qua. In che senso? Forse era la fama. O la fame, cioè in che senso la fame che sognavamo e non era questa qua? Se falliamo in amore non vuol dire che non c'è speranza alla fine. Anche questa è una, due barre molto carine. Poi la seconda strofa contiene tante cose. A dire il vero io non ho mai amato, perché l'amore sai è una cosa rara, questo è vero. Sconfitto dalle droghe se perdi scende amara. Io sono un baby got, dico verità se parlo. Puoi togliere il blocco ma non il blocco stesso in cui sei nato. Questa è una cosa alla Thor. Sì, puoi cancellare Asgard, però Asgard comunque esisterà sempre finché ci saranno gli Asgardiani, perché gli Asgardiani stessi sono Asgard, quindi questa cosa qui viene paragonata, è da paragonare al blocco per l'appunto. Il blocco lo puoi togliere, puoi cancellarlo, ma comunque le persone sono il blocco stesso. Il tuo primo errore sarà rinnegarlo. Io non penso mica a scrivere il disco dell'anno, quindi come a dire che a lui gliene sbatte fino a una certa fare musica, non gli interessa fare il disco dell'anno, chissà che cosa, gli interessa forse solamente esprimere un po' e buttare giù dei suoi pensieri e i suoi stati d'animo sotto forma di canzone. Odio non porta soldi ma un cattivo guadagno, zittisci tutti in un solo anno io lo sto dimostrando. Queste penso siano le due barre che possono identificare quello che ha fatto Rondo nell'ultimo anno, che effettivamente sì, gli è arrivata una shitstorm incredibile, non giustificabile ovviamente, però comprensibile se vogliamo, perché comunque ci sono tanti punti dove questo ragazzo può venire criticato da un punto di vista musicale e di testi. Questo sì, perché comunque sono testi un po' sempliciotti, testi un po' così e vabbè, però dai, anzi magari musicalmente no, perché musicalmente suona tanto forte, suona tanto bene, è un bel prodotto quello che fa. Però sì, sui testi, sull'atteggiamento, sull'immagine che si è costruito, è alla fine lì che nasce l'hating nei suoi confronti. E quindi ecco, beh ragazzi, allora è un disco che io devo riascoltarmi, però vi posso dire che l'ho apprezzato. Ho fatto un po' di fatica ad ascoltarlo tutto in un solo colpo perché non è troppo roba mia, però alla fin fine comunque ho apprezzato tante cose. Devo risentirmelo, devo riascoltarmelo magari meglio, però di per sé secondo me è un bel prodotto. Io posso comunque dire di averlo rivalutato definitivamente questo ragazzo e sono molto contento di questo. Quindi ecco, questo è quello che posso dirvi, ora come ora. E nulla, fatemi sapere voi cosa ne pensate di Trenches Baby, il primo album di Rondo. Sono curioso, ditemelo sotto nei commenti. E niente, io vi aspetto con un prossimo video, non so su che cosa, però insomma ci vediamo fra qualche giorno con un nuovo contenuto. Ragazzi, mi raccomando, statemi bene, ci vediamo.